2 minutes LOS. Everybody here says Godspeed. Everybody here says Godspeed. Okay, we'll see you then on the other side in orbit. Roger, 76, 22, 55. Effettivamente quest'anno siamo cresciuti come quota di mercato, secondo me è frutto di un lavoro complesso, fa la differenza anche l'approccio sul concessionario e sull'utente finale. Noi siamo molto attenti al rapporto col concessionario e di conseguenza all'utente finale. Ovviamente il primo è il prodotto e funziona bene da subito ed è riconosciuto perché la miglior pubblicità è quella di chi compra la moto, ne parla bene e trasmette poi agli amici e agli altri questo concetto, però è anche molto importante sapere da chi si compra, chi è l'azienda che la produce, e il fatto di essere un po' italiani, di essere italiani forse fa un po' la differenza oggi. Il 52% per noi lo fa il mercato due tempi, con il 70% del mercato due tempi nella cilindrata 300 cc, l'altro 47% lo fa il mercato del quattro tempi, e con la cilindrata migliore, diciamo maggiore in termini di numeri, è 450, seguita molto vicino dal 400, cilindrata che ancora oggi siamo rimasti gli unici a produrre. Probabilmente c'è una clientela che si riconosce ancora a quel tipo di cilindrata, che è un po' di... Ciao a tutti amici di motocross, siamo venuti a provare la gamma 2014 della Beta. Le grosse novità sono state il pistone sul 350 e la taratura delle sospensioni, che sono state riviste sia nella forcella che nell'ammortizzatore, molto più sostenute confronto all'anno scorso. Le moto sono già tutte in consegna dai concessionari e il prezzo è rimasto uguale a quello del 2013. Ciao a tutti, grazie. Ciao.